Vivere a Napoli è fare il primo bagno il 28 aprile e l'ultimo il 7 ottobre. È fare la spesa nel quartiere alla domenica mattina. E non prendere mai sul serio una provocazione. Lavorare a Napoli e prendere schiaffi da mattina a sera e sapere che dopo tutto sembrerai più colorito. Vivere a Napoli è meglio di lavorare a Napoli. Ma qui il lavoro si chiama fatica perché è percepito diversamente. Potrai svegliarti con l'odore di caffè e una sfogliatella calda sotto il palato per iniziare bene la giornata. Potrai vedere 71 panorami diversi in altrettanti scenari meteo diversi. Potrai volare su una Vespa Special e sentirti più libero che sui colli bolognesi. Potrai comprare ogni tipo di oggetto, ogni cosa proibita o semplicemente introvabile altrove. Vivere a Napoli è provare una pizza che non avevi mai assaggiato, anche se vivi a Napoli da tanti anni. Mangiare a Napoli è spendere anche solo 5 euro al ristorante. Vivere a Napoli è pensare al weekend solo quando arriva e non dover organizzare nulla. È scegliere tra migliaia di posti diversi da vedere e sapere che forse non riuscirai mai a vederli tutti. Vivere a Napoli e sapere che puoi inseguire i sogni, perché qui sono proprio veri sogni. Troverai gente che non se ne frega nulla di te, ma gli stessi ci saranno sempre nel momento del bisogno. Troverai musica, arte, storia. Troverai le idee di creativi di ogni dove che a Napoli hanno lasciato un po' di loro. Troverai un'idea ad ogni angolo di strada, un'opportunità persa ad ogni lampione, una frustrazione ad ogni finestra. Quando sarà notte, vedrai Napoli ricoperta da gioielli luminosi, Napoli da vivere solo dove si può, Napoli da conoscere per chi può e per chi non può. Ricchi di Napoli, poveri di Napoli, finti ricchi e finti poveri a Napoli. Arrivare a Napoli è una pallonata in faccia mentre cammini tranquillo. Perdersi a Napoli è difficile come ubriacarsi con il rum del babà. Amare Napoli è un sorriso dopo una tempesta, perché se la chiamano la città del sole, ci sarà pure un perché. Vivere a Napoli è pensare a tutto tranne che Napoli. Vivere a Napoli è l'unico modo per capire cosa vuol dire poi muori.